Benvenuti a Veneto in Transizione. Oggi parleremo di imprenditoria giovanile. Abbiamo due ospiti, entrambi appena trentenni, ma che di grinta ne hanno da vendere. Hanno entrambi portato un modello di business che non esisteva nelle loro città, Venezia e Treviso, ed è stato un successo. Ce lo racconteranno loro. Abbiamo da Venezia Elisabetta Ghetti, fondatrice di Intemporary, e da Treviso Andrea Carturan, fondatore di Teletrasporto. Andrea, partiamo da te. Tu sei l'esempio di come la crisi può trasformarsi in un'opportunità, perché Andrea era dipendente prima e poi grazie alla crisi si è ritrovato a reinventarsi. Com'è stata questa avventura? Cos'è successo? Io ero dipendente di un'azienda di mobili, ok? Le aziende di mobili stanno soffrendo tantissimo in questo periodo. E mi sono sposato, sono partito per il viaggio di nozze e durante il viaggio di nozze ci è arrivato un messaggio che l'azienda ha chiuso e quindi sono tornato con una bellissima sorpresa. Cosa abbiamo deciso di fare io e mia moglie? Ovviamente di non interessarci a questa cosa durante il viaggio di nozze. Quando siamo tornati abbiamo detto, boh, cosa facciamo adesso? Allora, l'azienda in realtà avrebbe riaperto più avanti. Io nel tempo ho detto, intanto inizio a portare avanti una cosa che avevo nel cassetto da 2 o 3 anni. L'ho tenuta sempre ferma perché ovviamente un lavoro a tempo indeterminato, uno stipendio costante fa bene a chiunque, quindi ho sempre tenuto questo sogno in un cassetto. È stato il momento di aprire il cassetto e provare a tirare fuori un po' quello che era questo sogno. E hai fondato quindi Teletrasporto. Abbiamo fatto partire questa realtà che si chiama Teletrasporto, che è partita inizialmente solo a Treviso. Quando è partita? È partita, diciamo che ufficialmente siamo partiti a maggio dell'anno scorso, abbiamo fatto però un test di 2 mesi con una 60ina di famiglie che per provare, diciamo, il servizio, giusto per darci l'idea se tutto funzionava correttamente. Ti spiego un po' da cosa è nata l'idea, no? Perfetto. Io sono partito da un fatto. Io prima facevo responsabile commerciale estero, per cui viaggiavo molto spesso e molto spesso mi trovavo a ordinare in camera d'albergo qualsiasi cosa volessi da mangiare, ok? Avevamo tante volte, c'era proprio tipo una specie di elenco telefonico con migliaia di cucine, di ristoranti che ti portavano a casa le cose. A Treviso questa cosa non c'è mai stata, io sono una persona pigra, mia moglie anche, per cui molte volte dicevamo, pensa che bello se ci fosse il teletrasporto che ti porta quello che vuoi a casa. Ho provato, penso che tutti abbiamo fatto una cosa pensiero. che vedo anche adesso che fa comodo a tutti, nel senso che cosa abbiamo deciso di fare? Di parlare con tutti quelli che sono i ristoratori di Treviso e di chiedere, ascoltate, noi vorremmo mettere in piedi un sistema di consegne, okay, per tutti voi che non siete mai stati organizzati per poterlo fare, perché a Treviso in realtà sono 4 o 5 al massimo le attività che si occupano di fare già di per sé le consegne. Quindi cosa abbiamo fatto? Abbiamo creato un sito internet all'interno del quale ogni attività commerciale, in realtà siamo partiti solo con la ristorazione, però adesso si può avere la spesa direttamente, per cui ci sono tutti i listini. Ma riassumendo proprio per i telespettatori, che cos'è Teletrasporto? Teletrasporto è un'attività di consegne a domicilio, okay, con prenotazione online, okay? Per cui tutte le attività commerciali di Treviso, ma adesso siamo aperti anche a Padova e apriremo dal mese prossimo a Vicenza e Verona, possono entrare in questo sito, selezionare se vogliono mangiare per pranzo o per cena, oppure se vogliono avere la spesa, il lavasecco, fiori, qualsiasi tipo di cosa. Abbiamo delle convenzioni con X attività commerciali di una città. E la particolarità appunto di Teletrasporto rispetto a un qualsiasi delivery è che Andrea è andato proprio a creare il delivery nei ristoranti dove non facevano questo servizio, quindi adesso da casa si può appunto avere... Diciamo che la potenzialità è di avere a casa quello che vuoi, basta che abbiamo ovviamente stipulato una convenzione noi con quel ristorante, con quel negozio, però se tu prima eri a casa a Treviso e volevi mangiare piatti o il galletto, volevi mangiare thailandese o volevi mangiare messicano, in realtà non potevi averlo a casa, nel senso dovevi prendere la macchina, uscire, aspettare che ti preparassero il cibo e tornare a casa, tante volte si freddava anche nel tragitto. Quello che abbiamo cercato di fare è organizziamo noi tutto, la gente prenota, quindi non deve scomodarsi da casa, e noi ci occupiamo di ordinare al ristorante, andiamo con dei mezzi, con dei contenitori apposta coibentati, con all'interno anche dei gel che emanano calore in modo da tenere la temperatura costantemente.
e ci occupiamo proprio di andare a prendere e consegnare. Okay? E quindi le fasi proprio, cioè, di sviluppo del business, raccontaci un po' quali sono stati i vari step. La prima cosa... mettere in pratica l'idea, no? Dal desiderio di essere a casa a pensare poi creiamo un business. In realtà è stato proprio tutto una serie di eventi che si sono susseguiti. Siamo partiti proprio con una chiacchiera semplicissima con i ristoratori. I ristoratori dicono: guarda, a noi è la cosa che manca, nel senso, per noi è un rischio investire in dipendenti, in mezzi, in permessi per magari avere 1, 2, 3 consegne. Io ho detto: se io comincio a avere 40, 50 ristoranti convenzionati, anche se ognuno ne fa una, per me comunque sono una cinquantina di consegne che mi sono garantite, ok? Per cui quello che... Quindi la fase iniziale... Gli step sono stati proprio quelli: andare a parlare con i ristoratori, capire se il bisogno effettivamente c'era, il bisogno, da quanto abbiamo capito, effettivamente poi esisteva. Ovviamente abbiamo parlato con amici, conoscenti per capire: utilizzereste un servizio del genere? Ovviamente erano tutti super contenti di questa nuova idea. E da lì in realtà l'unica cosa che è stata è prendere una decisione. Abbiamo deciso: ci concentriamo al 100% su questa cosa. Io ho chiesto la mobilità all'azienda che aveva chiuso, ma che comunque ci avevano concesso una mobilità, una cassa integrazione per 2 anni. Io ho chiesto la mobilità, lo Stato fortunatamente nel momento in cui tu hai idea di intraprendere un'attività, se è un'attività per la prima volta e hai intenzione di mantenerla per i 2 anni successivi, ti dà l'anticipo su tutta la mobilità, per cui abbiamo avuto una piccola base. Come investimento iniziale hai avuto delle grosse spese? L'investimento iniziale è tutto cresciuto pian piano, nel senso che siamo partiti con un sito internet, un po' la grafica, con un nostro amico che ci ha dato una mano, nel senso che lui non è stato pagato essendo un amico, però la parte ovviamente di programmazione, tutto quanto è stata fatta da professionisti, anche perché dovrebbe funzionare correttamente. Quindi abbiamo speso all'incirca un 10.000 euro così per partire, per creare un po' tutta quanta la struttura, e dopodiché ci sono stati quei 6 mesi intanto di programmazione, per scrivere il programma e tutto quanto, e dopodiché a maggio di 2 anni fa ormai siamo partiti. E il sito è stato, immagino, l'aspetto più complicato, no? Di questo... Sì, perché in realtà il sito, noi non lavoriamo al momento con centralini telefonici, per cui tutte le prenotazioni vanno fatte su internet e c'è un programma all'interno del sito che distribuisce già tutte quante le consegne ai vari ragazzi che sono a fare le consegne per quella sera, in modo che non si accavallino troppi ordini per la stessa fascia oraria. E quindi ovviamente sì, c'è stato un po' più di impegno per controllare che tutto collimasse in maniera perfetta, in modo da non avere ritardi o da avere un sovraccarico di ordini per la stessa fascia oraria, invece così viene tutto quanto distribuito. Quindi come funziona, appunto? Cioè io accedo al tuo sito e dopodiché che cosa... Scrivi teletrasporto.com, decidi Treviso, ovviamente se vuoi per Treviso, selezioni se vuoi mangiare a pranzo o a cena, oppure se vuoi il lavasecco, se vuoi il fiorista, se vuoi il supermercato, gastronomia, ci sono tantissimi altri servizi ovviamente. Il servizio si divide in 2: c'è il servizio espresso che riguarda proprio il pranzo e la cena, quindi vuol dire ordini e nel giro di mezz'ora ti arriva quello che vuoi a casa, oppure c'è il servizio su prenotazione che riguarda spesa, lavasecco e tanti altri servizi che vengono prenotati oggi per essere consegnati domani, anche per dare a noi il tempo materiale, nel senso, una spesa è una spesa comunque che porta via del tempo a chiunque, materiale per farla, per cui ci prendiamo una mezza giornata di tempo per poterla fare e poi la andiamo a consegnare il giorno dopo. E qual è il servizio che funziona di più, più richiesto? Cibo, la gente mangia, gli piace mangiare, sì. Diciamo che il cibo fa ancora l'80% del fatturato, perché è quello magari un po' più già nella mentalità delle persone, nel senso che comunque già i vari Speedy Pizza ci avevano un po' abituato, e anche perché, diciamo, la necessità non è quella ancora di una metropoli tipo Milano che non ti permetti di andare in giro con i mezzi, non trovi parcheggio e via dicendo. Diciamo che ancora la spesa magari la signora trova quella mezz'ora di tempo per andarsela a fare. Ecco, il cibo è una cosa abbastanza impulsiva, quindi ti viene fame, non hai voglia di cucinare o c'hai qualsiasi motivo per cui sei stanco e non hai voglia di preparare niente. E la tipologia del cliente che accede a questo servizio? I clienti sono di tutti i tipi, sono tantissime famiglie con bambini piccoli, tra i 0 e i 2 anni,
la mamma a casa che non ce la fa più tutto il giorno che ha tenuto la bimba e il papà arriva a casa stanco, non c'ha voglia di cucinare. Sono tantissime famiglie con bambini piccoli, ma ci sono anche gruppi di amici che si guardano la partita o il sabato sera sempre comitive, c'è un mix, c'è di tutto. E funziona di più durante la settimana oppure nei weekend registrate? Funziona molto di più durante la settimana, nel senso che abbiamo dei picchi di ordini molto più alti nel weekend, anche perché la gente durante la settimana magari è ancora abituata a stare tranquilla, a stare a casa. Tanta gente invece che prima nel weekend era abituata magari a uscire e a spendere quei 30 euro a persona per mangiare fuori, adesso magari, sempre per un discorso di crisi che si diceva all'inizio, magari sta più volentieri a casa a mangiare, per cui con 8 euro si prende un piatto e si compra al supermercato le bibite senza andare a investire chissà quanti soldi fuori, e dopo vanno fuori. Quindi diventa un'alternativa più all'uscita appunto al ristorante, a cena durante fuori, il fine settimana sì. Perché è un modo anche per risparmiare in pratica. È anche un modo per non spendere tanto in più, diciamo che... Certo, perché non hai il coperto, non hai coperto, non ti viene da comprare la birra o da prendere il dolce, tutte cose che ti viene poi da fare una volta che sei seduto al ristorante. Ecco, e c'è un minimo di spesa? È un minimo di spesa di 20 euro durante la settimana e 30 euro durante il fine settimana. Adesso stiamo cercando di portare tutto con un minimo di spesa un po' più basso, in modo che riusciamo a servire anche i single, che sono quelli che sono un po' più arrabbiati con noi, perché avendo un minimo di 20 euro fanno fatica, diciamo, a ordinare, ok? Ovvio, se si mangia una pizza il costo è molto basso, già il single che vuole mangiare sushi riesce tranquillamente a ordinare, ecco. Torniamo subito, lancio un istante la pubblicità. Ecco, abbiamo sentito la storia di Andrea Carturan, fondatore di Teletrasporto. Ora invece ci spostiamo a Venezia, dove Elisabetta Ghetti ha creato i temporary shop, che prima appunto non esistevano. Elisabetta, per chi non conosce i temporary shop, che cosa sono? Temporary shop o temporary store sono dei negozi temporanei, quindi negozi a tutti gli effetti che però un cliente o un'azienda, un artigiano, chiunque può aprire per un determinato periodo e quindi può essere presente in una città che sceglie quando vuole, per quanto tempo vuole, a seconda magari del prodotto, degli eventi che sono presenti in quella città, della stagionalità o degli obiettivi ovviamente di marketing e di comunicazione che l'azienda sta perseguendo. Elisabetta prima lavorava appunto in uno studio di architettura, quindi aveva fatto un percorso più tradizionale dopo la sua laurea, poi un giorno ha trovato un corso di specializzazione sui temporary shop, si è appassionata e ha deciso di lanciarsi appunto in questa nuova fase. Com'è stata la realizzazione del passaggio appunto dall'idea alla messa in pratica? Come hai detto bene, l'idea è nata in seguito a questo corso di specializzazione che ho frequentato al Politecnico di Milano, un corso molto stimolante che mi ha fatto scoprire diverse fasi dell'allestimento che diciamo è stata fin da sempre, fin anche dall'università, la mia passione. E attraverso questo corso ho appunto scoperto le varie dinamiche e declinazioni del temporary store. L'ho subito ritenuta una formula molto al passo con i tempi, molto stimolante e innovativa. Esiste già nelle città europee o comunque a Milano? Sì, Milano è attualmente la capitale europea e esistono all'incirca ormai una sessantina di spazi che vengono destinati a questa formula. Una formula che inizialmente è nata in Gran Bretagna, poi è arrivata a New York e a Milano, poi successivamente nel 2005, però comunque circa è presente già in Italia da 10 anni. Ma quali sono i vantaggi appunto per le aziende per utilizzare questa formula che appunto va così alla grande negli altri paesi? E dunque i vantaggi sono molteplici, nel senso che specialmente in una città come Venezia, dove comunque anche gli affitti sono importanti, la formula del temporary dà la possibilità, con un investimento contenuto e un rischio basso,
di avere un potenziale molto alto, ovvero provare a testare l'indice di gradimento del proprio prodotto in una città di grande visibilità e quindi magari lanciare un prodotto, testare appunto il mercato prima di un passo successivo e quindi magari prima di aprire un negozio definitivo. Semplicemente può anche essere utile per aziende giovani che vogliono farsi conoscere e che magari appunto non hanno grossi spese per testare i loro e per farsi anche della pubblicità. Certo, è uno strumento di comunicazione, di marketing e di vendita, tutto assieme per appunto farsi conoscere, vendere, testare e valutare in caso e come tipologie di successivi. prodotti ci sono delle aziende, quali sono le aziende che possono beneficiare di più di questa formula? E le aziende possono essere, direi, tutte, di qualsiasi genere merceologico, nel senso che è un'occasione per sia appunto il giovane che magari non ha un punto vendita o magari vende solo online, all'azienda più target più alto o comunque più importante che vuole appunto lanciare un prodotto, farsi conoscere o essere presenti in una città dove prima non c'era. Quindi c'è una durata minima e massima per... ma la durata minima, diciamo, normalmente si consiglia almeno una settimana, la durata media finora è stata un mese e la durata massima dipende un po' poi dagli esiti delle vendite. Ci sono stati alcuni negozi che hanno iniziato come temporary e poi sono andati talmente tanto bene che sono diventati anche definitivi, quindi questo può essere uno scenario possibile. In caso di successo, nel caso ci sia accordo tra l'azienda e il proprietario dello spazio, può diventare definitivo, oppure un'azienda può tornare più volte nell'arco dell'anno nel periodo di maggiore interesse. È una sorta di fidelizzazione del cliente, certo, alla formula temporary. Tu quanti temporary shop hai già aperto a Venezia? Finora una trentina circa. Da quando? Il primo che ho aperto è nel luglio del 2011, quindi circa 3 anni e mezzo. E tu offri un pacchetto di servizi completo? Come declini? Sì, io di fatto gestisco alcune location, 4 location in diverse parti di città. E a seconda quindi poi del prodotto, del target, del periodo, dell'obiettivo e del budget dell'azienda offro una consulenza consigliando una location piuttosto che l'altra. Da qui parte poi un iter. Sono aziende straniere o italiane principalmente? Sono aziende per lo più italiane finora. E poi chissà, magari volentieri, se qualche azienda anche straniera è interessata, penso possa essere un'opportunità. Finora un temporary attualmente aperto, tra l'altro è di un'azienda svedese di calzetti, però normalmente diciamo sono stati organizzati da aziende a livello italiano, però veramente dalla Puglia hai coperto tutto il territorio. Sì. E per una città come Venezia, cioè, qual è il beneficio di avere appunto queste formule? Immagino che dia un respiro internazionale comunque anche alla città, no? E ai veneziani stessi che possono trovare diversi prodotti. Sì, i veneziani sono, penso, contenti perché ritrovano attraverso questa formula un'occasione per scoprire prodotti nuovi, magari anche solo per alcuni periodi, ma che appunto in città non esistevano. E il mio intento è anche quello proprio di portare dei prodotti che a Venezia non ci sono, perché da un lato è una città molto interessante per le aziende, perché comunque 20 milioni di visitatori l'anno, una città comunque di interesse per diversi aspetti. Nello stesso tempo dal punto di vista commerciale però non offre molto, e allora l'intento è quello anche proprio di stimolare i veneziani, che vedo sono ben contenti di scoprire realtà nuove, provare prodotti nuovi, e anzi attraverso la mailing list che adesso ho creato vogliono essere aggiornati sulle nuove aperture. E secondo te funzionerebbe un servizio come quello di Andrea a Venezia? Ma un chissà. delivery porta a porta? Allora, sicuramente non è una città facile dal punto di vista logistico,
però forse proprio per questo può aiutare un'organizzazione, se ben congegnata e molto efficiente, può aiutare in questo senso. Credo, non mi risulta che ci sia già, se non appunto magari alcuni ristoratori o negozi che si sono organizzati autonomamente, ma un'organizzazione come quella di Andrea non mi risulta ci sia. Magari potrebbe essere un'idea dopo vi cambiate i bigliettini da visita, fate un nuovo business. E torneresti quindi a lavorare invece in uno studio di architettura o sei contenta adesso di questa esperienza? Allora, in realtà io mi sono messa in proprio da 2 anni, continuo l'attività di architetto tradizionale, diciamo, però affiancandola a questa attività temporary che è molto stimolante e divertente. Immagino sia impegnativo come lavoro. È molto impegnativo anche perché è molto complesso, nel senso anche complesso e anche molto diverso, ogni temporary è un po' a sé e quindi è una storia nuova e anche questa è la parte divertente. È complesso perché si parte da appunto gli accordi iniziali con le aziende, poi io curo anche tutto l'iter contrattuale, le comunicazioni preapertura, le pratiche comunali, le pratiche per l'esposizione del brand, l'azienda non deve pensare a niente. Volendo un'azienda può mandare semplicemente anche solo la merce o venire lei stessa un giorno e aprire il giorno dopo addirittura. Anche il personale di vendita, collaboro con delle persone ormai fidate che offrono appunto anche il servizio per la vendita, per cui obiettivamente è un chiave in mano in sostanza. Sono molto contenta della scelta che ho fatto, sono contenta anche delle esperienze che ho fatto in passato negli studi, attraverso le quali poi sono arrivata. Sì, è stato un percorso di crescita, infatti la passione per l'allestimento e anche per l'organizzazione di questo genere di eventi è stata derivata un po' proprio dall'esperienza sia che ho fatto a Parma in uno studio di architettura, sia a Venezia, e penso sia un percorso normale che un giovane che vuole mettersi in gioco alla faccia della crisi. Sì, diciamo che crisi spesso vuol dire rispetto anche al business, diciamo, di Andrea, il fatto di aprire appunto una società di temporary shop non richiede un investimento di capitale sostanzioso. No, inizialmente no, era solo tanta voglia di provare qualcosa di nuovo, mettersi in gioco e proporre qualcosa di proprio anche, per cui a livello economico non c'è stato un grande investimento, se non qualche spesa ovviamente, però immagino nulla a che fare con quella iniziale di Andrea. Poi ovviamente qualche investimento bisogna sempre farlo per migliorarsi. Tu Andrea torneresti dipendente oppure a vendere mobili? No, nel senso è stata una bella esperienza, mi ha permesso di girare tanto il mondo, diciamo che a casa si sta bene. E soprattutto adesso hai lo stimolo di portare questo tuo nuovo modello in tutta l'idea Italia, adesso è appunto, essendo partiti a Padova, avendo trovato anche già persone che partiranno a Vicenza e Verona, l'idea è di trovare persone interessate a partire. Ecco, quello che dico, l'investimento iniziale l'ho fatto io a nuovi ragazzi, a nuove persone che dovessero essere interessate per partire in qualsiasi altra città, capoluogo di provincia d'Italia. Non c'è un investimento di partenza, nel senso, quello che a me interessa è che questo tipo di modello si possa far partire in più città possibile, ovviamente, perché è una cosa alla quale tengo, però quello che cerco è di trovare persone giovani, persone a Padova ha aperto un ragazzo di 25 anni, a Vicenza di 27, per cui tu sei il più vecchio, io appena sono trentenne sei già il più vecchio. Sì, comunque appunto sto bene, adesso quello che mi interessa è cercare di ampliare quello che abbiamo creato, ecco. Bene, ringrazio i nostri ospiti, un po' come il film Giovani, carini e disoccupati, nel loro caso sono molto occupati, ma anche giovani e carini, e vi do appuntamento alla prossima puntata di Veneto in Transizione. Grazie.